Davanti a me c'è il Fairphone 5 e oggi vorrei mostrarti come puoi aggiungere foto ai messaggi di testo. Inizia aprendo i messaggi e selezionando o creando una chat. Poi usa quest'icona della fotocamera e della foto nell'angolo in basso a sinistra e clicca su tutte le tue foto che vuoi aggiungere. Se non riesci a trovarle qui, seleziona Galleria, clicca su quelle scelte e tocca Aggiungi, in alto a destra. Se ancora non riesci a trovarle, seleziona Galleria, premi su Cartelle, tocca su Immagini in alto e clicca su una foto che vuoi aggiungere. Grazie mille per aver guardato. Se ti è piaciuto questo video lascia un mi piace, commenta ed iscriviti. Ciao!